Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, dalla patria dell'Allah, sulla pagina misericordia, tutto il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, sono sempre io, vostro fratello, Isaac Musa. Alhamdulillah, facciamo tornati con proseguito la nostra serie, vedendo di migliorare il nostro tajwid del Corano, cerchiamo di abbellire la nostra recitazione. Quindi la scorsa volta abbiamo iniziato con il surato Ad-Duha, cercando di vedere tutte le regole apprese fino nel momento in cui siamo arrivati, fino al punto in cui siamo arrivati, ci siamo fermati. Quindi, riprendendo, ci sono alcune regole che dobbiamo ancora vedere, inshallah, che gli dirò il nome, ma il concetto, inshallah, li vedremo più avanti. Quindi, scorsa volta ci eravamo fermati nell'aia numero 6, quindi adesso facciamo recap, non andiamo ovviamente a fare tutto dalla prima aia fino all'aia numero 6, analizzando lettera per lettera, perché abbiamo già fatto nello scorso video, quindi andiamo soltanto a recitarlo come abbiamo imparato che bisogna recitarlo col giusto tajwid. Bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Quindi andrò sempre a indicare ogni cosa. Wadduha والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى. Andando avanti abbiamo ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. Ok, ora cerchiamo di vedere che cosa abbiamo recitato, perché l'abbiamo recitato in questa maniera qua e così via, quindi lo analizziamo. Bismillah. Abbiamo il doppio wow, wa, jedaka, do. Questa qua è una regola del mad che vediamo nella prossima lezione, inshallah. Quindi qua non è la sua lunghezza, non è di 2 rakat, ma è più dai 4-5. Diciamo il tempo in cui, come abbiamo spiegato, il rakat è il tempo in cui hai il pugno chiuso, ci metti in piedi per aprire tutte le dita. Quindi diciamo è il tempo in cui ci metti per aprire le 4 dita. Quindi abbiamo وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى. Ok, quindi questa qua è la regola, quindi lo allunghiamo più del dovuto di quanto abbiamo imparato, più di 2 harakat. Poi qua abbiamo il lam alif, abbiamo il tanwin, quindi applichiamo la regola del tanwin, abbiamo il fa, applichiamo la sua regola del tanwin, dalan fahada, quindi sopprimento. Poi abbiamo wajadaka qua la stessa regola di questa, che inshallah abbiamo detto che vedremo avanti. Wajadaka ilan fa'aghna, qua la stessa regola del tanwin che abbiamo applicato qua. E poi qua shadda, qua c'è il mad, però c'è il hamzat al-wasl e l'em skun, quindi questo mad viene tagliato, non lo applichi questo mad qua, quindi vai subito, lo salti e vai subito al ya, quindi salti il mad, però ovviamente pronunci il mim shaddat wa fata, quindi hai fa'ammal yati, quindi vedi che salti fa'ammal, vai subito all'em skun, fa'ammal, quindi non lo reciti fa'amma, perché dopo hai difficoltà. Qua dici come fai? Devi per forza dire qualcosa, invece
colleghi, perché vogliamo rendere la recitazione bella, vogliamo abbellirla, naam. Fa'ammal, quindi fa'ammal, salti, invece di dire fa'amma e dopo un po' brutto. Fa'ammal yati, poi abbiamo il mad naturale, yaw, ti, fa'ammal yatima, fala, abbiamo qua l'alif è sempre il lem col mad, quindi lo allunghi un po', fala, فأما اليتيم فلا تقهر فأما اليتيم فلا تقهر والra è una lettera di tafkhim, quindi forte, mi fai sentire فأما اليتيم فلا تقهر. E qua abbiamo le lettere del qalqala, abbiamo visto quali sono le lettere del qalqala e abbiamo detto che per ricordarselo i sapienti gli hanno messo una forma per creare un suono, qutubijad, uno basta che ripete, se lo ripete, impara quali sono queste lettere qua, qutubijad, e dice ok, eccolo qui, l'applichiamo, l'abbiamo visto ed eccolo lì applicato, qutubijad, il qaf, eccolo lì, il har, il ra fa parte del qutubijad, no, non c'è nella formazione di questo suono, quindi non sono parte delle lettere qalqala. No, quindi abbiamo فأما اليتيم فلا تقهر. No, abbiamo visto che ci sono 3 tipi di qalqala e abbiamo già visti tutti quanti nelle precedenti lezioni. Poi qua abbiamo wa normale, hamzat normale, alif, sì, diciamo alif normale, quindi wa a, quindi abbiamo mimo shaddat, lo fortifichiamo, e abbiamo detto che shaddat è come le doppie lettere italiane, quindi quando hai la doppia lettera che è forte, metti lo stress su quella lettera lì. Per esempio viene il nome di Totti, il calciatore Totti, è una grande leggenda. Totti, non dici Totti, non è Totti, ma Totti, visto? Metti, stressi quella T, lo rendi forte. È la stessa nel shadda, quindi è come se hai la doppia mim. Wa'am, lo rendi forte, wa'am, tipo mamma, mamma, la doppia M, mamma, non mamma. Senti, diverso il suono, mamma, quindi wa'amma. Qua è la stessa cosa qua che abbiamo detto qua, il madda qua non viene applicato perché abbiamo detto che il tajwid sono regole per rendere la recitazione, per abbellire la recitazione del Corano, quindi in questo caso qua se applicassimo il mad non c'è recitazione qua. Però guarda qua la differenza, qua abbiamo detto wa'ammal, il yao, quindi abbiamo detto che se non ti ricordi qual è la lettera solare, qual è la lettera lunare, ho detto al-shams, il solare dice la L, la L, subhanallah, la lam, al-shams, invece, no scusate, al-shams non pronunci la lam, invece al-qamar pronunci la lam, al-qamar, invece al-shams salti il lam, al-shams, brutto, al-shams, salti e vai subito sul shin. Abbiamo detto che nel Corano c'è questo aiuto qua, che se è al-shams, quindi se è solare o lunare, se è solare come potete vedere non ti mette nessun segno, invece qua, dato che è lunare, c'è il segno, ti dice qua, pronuncia il lem, invece qua ti dice il lem puoi farne a meno, il lem puoi farne a meno. Quindi qua avevamo fa'ammal, invece qua abbiamo wa'ammas, e vai subito al sin, quindi wa'ammassa, non dici wa'ammal sa, brutto, wa'ammal sa, no, rendi semplice e la rendi bella, semplice e bella,
le cose migliori semplici sono sempre quelle belle. Wa sa, quindi non è wa sa, ma wa sa. Vabbè, la regola che vedremo inshallah più avanti è sempre il mad, però qua abbiamo il hamza che viene dopo, quindi è diverso, è un hamza che segue la lettera del mad, quindi la sua prolungazione la sua prolungazione non è 2 rakat ma un pochettino di più. E vediamo questo mad qua come viene chiamato. Diciamo che si chiama il mad della connessione, وأما السائل فلا تنهر وأما السائل فلا تنهر. Tutto normale? No? Poi cosa abbiamo qua? وأما بنعمة ربك فحدث. Tutto normale? Qua abbiamo il mad, qua il mad naturale lo pronunciamo. Qua il mad naturale lo pronunciamo. Qua in questi 2 casi qua non l'abbiamo pronunciato, dice, cavolo, anch'io voglio giocare. È stato in panchina, non è stato chiamato in causa, dice quando è il mio momento per giocare, quando è il momento per scendere in campo. Eccolo lì, è arrivato il suo momento, dice alhamdulillah, anch'io posso avere qualche minutaggio per giocare, per dimostrare quello che so fare. Ed eccolo lì, e mi viene dato il suo tempo, quindi dice ok, ora mi metto anch'io in mostra. Cosa fa? وأما بنعمة ربك فحدث. Quindi questo qua è l'analizzazione del Surat ad-Duha con le regole che abbiamo preso finora. Dopo inshallah quando ho fatto la nuova regola del mad che abbiamo anticipato, ritorneremo sul Surat ad-Duha e vediamo nelle parti in cui abbiamo rivisto questo concetto qua col concetto spiegato. Inshallah, se il video vi è piaciuto, inshallah vi invito a lasciare un piace, se non vi è piaciuto vi invito anche a lasciare un dislike, inshallah, così almeno possiamo renderci conto di cos'è che piace e non piace. Poi lasciate pure un commento di cos'è che vi piace, cos'è che volete che miglioriamo, cos'è che volete che agiamo, su quali punti volete che ci concentriamo e così via. Comunque noi, se seguite questa serie qua, abbiamo iniziato dagli alfabeti arabi, quindi alif, ba, ta, fino a iniziare a connettere le parole, Comunque questo qua sarà il nostro pane quotidiano. Vedremo le sura applicando con le regole di tajwid imparate. Quindi detto ciò, da Chios Isaac Musa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah non dimenticate di condividere questa lezione qua, non si sa mai, forse c'è qualcuno che è alla ricerca di questo tesoro qua. Inshallah voi ce l'avete, condividete insieme a lui. Il pasto, come si dice, è buono quando lo si mangia insieme. Quindi Bismillah, salam.